Pronto, destra 6, vai. Destra 6, 20 e ritarda tornante sinistro. Alla chiesa stai sinistro per destra 4 piena, 100. Destra 4 per sinistra 5, sinistra 5 e destra 5 e subito tornante sinistro. 30, sinistra 4 in destra 4 e all'albero destra piena per sinistra 4. 30 e tornante destro, 50 destri per sinistra 3, per destra 3, destra 3 in sinistra 3, per destra 3 in sinistra 3 e destra 2, destra 2 in sinistra 3. E subito tornante sinistro, in destra 4, in sinistra 4, in destra 5, in sinistra 4. Stai sinistro per destra piena, hai paletti destra piena, 50 destri per sinistra 4, ampia sconnessa e subito tornante destro. 30 per destra 5, 100 destri per sinistra 5, 100 destri per sinistra 5, al vuoto sinistra 3 esci largo, esci largo in taglia destro, sinistro, destro, sinistro. Per destra 2, per destra 2, non tagliare. Per sinistra 2, in destra piena lunga. Destra piena lunga per all'albero sinistra 5, in destra 3, sinistra 5, in destra 3, 50. A rosso sinistra 4 lunga, diventa 6, diventa 6. Taglia destro per 50, sinistra 5 e subito tornante sinistro. 50. Tieni sinistro per destra 4, 50. Porca puttana, per destra 5, destra 5, per 50 sinistri. Allo spiazzo destra 2, per sinistra 2. Sinistra 2. Al cancello destra 3 lunga in due tempi. E subito sinistra 2, in destra piena. 100 destri, per 100 sinistri. Al palo rosso, sinistra 3, ritarda tornante destro. Sinistra 3, ritarda tornante destro. Porca puttana, destra 4. In taglia sinistro e destro. Taglia sinistro e ai cartelli stai destro per sinistra 4. Contro con salto. 50. Arrai il destra 5. 30. Taglia sinistro per destra 2. Per ritarda sinistra 3, esci largo. Esci largo per sinistra 5 ampia. Sinistra ci stai sinistro al ponte. Destra 3. In sinistro pieno. Per sinistra 3. In destra 3. Per ritarda sinistra 4, diventa 3. Diventa 3. Destra 3. In sinistra 4. Sinistra 4. 50. Taglia destro per sinistro pieno. Ai paletti. Destra 5. In sinistra piena. Destra 5. In sinistra piena. Taglia destro per sinistra piena. 100. Arrai il stai destro per sinistra 2. 50. Sinistra 4. Per destra 5. 30. In destra piena. Alle rocce stai sinistro per destra 5. 200. Ai paletti sinistra piena. Attenzione a sinistra 4. 50. Sinistra piena. 100. Al cartello stai sinistro per destra 4. 50. Per sinistra 3 scorri. 100. Stai sinistro per destra 6. E 200 pieni sconnessi. E al muro destra piena. Destra piena. Attenzione al palo stai sinistro per destra 4. Siros. In taglia sinistro e destro. In sinistra 5. Per sinistra 4. Taglia destro. 100. Alla roccia bianca destra 4. Per sinistra 2. Sinistra 2. Alla ringhiera destra 5. Stai sinistro per inversione destra. 50. Al cartello bianco sinistra 4. Stai sinistro per destra 5. Taglia sinistro e destro per sinistra 3. Sinistra 3. 50. Per destra 5. E tornante sinistro. Esci destro. Esci destro. Per taglia sinistro. Per taglia sinistro. Arraile destra 2. In taglia sinistro. In destra 5. Stai sinistro per tornante destro. 30. Taglia sinistro e destro. Per Arraile sinistra 3. 30. Taglia destro e sinistro. 30. Per destra 4. Scorri. Taglia destro per sinistra 3. Lunga. Sinistra 3. Lunga. Per destra 4. Scorri. Destra 4. Scorri. Per destra 4 e sinistra 2. Destra 4 e sinistra 2. Per destra 2. In sinistra 3. Destra 2 e in sinistra 3. Per destra 2. Scorri. Scorri. Al muretto ritarda sinistra 2. Ritarda sinistra 2. Arraile destra 5 piena, lunga, per sinistra 5, 30, sinistra 5, 30, sinistra 5, al cartello destra 4, 30, destra 4, per sinistra 2, 30, alla Casa Gialla destra 4 esci largo, destra 4 esci largo, taglia destro e sinistro, 100, Arraile stai sinistro per destra 3, lunga, taglia sinistro e destro, taglia sinistro e destro, alla Casa ritarda sinistra piena, esci dentro, vai, vai, bene, a parte quelle cartelle che abbiamo preso,